perché surà in napoletano significa sudare ma surà in napoletano significa sposarsi allora una night vicino a me, tu vuoi surà? lo guardate e ho detto io non so se mai si avvererà ma almeno da uno di quei sogni che uno fa Giuseppe Povia nasce a Milano, è normale che i bambini fanno c'è un cagnolino, c'è un topolino oggi avrei sironato a Napoli, vive tam brum brum, che ha da fare sto creatura da bevelo a dam brum no e ogni cosa che ho me accorgo, ogni cosa che sono sempre trovo e mi accorgo che sono fottuto sega sega mastucic, una panella e una sassiccia, la sassiccia ci mangiamo, la panella c'ha sti pam e poi perché la panella c'ha sti pam? mi fate un po' di playback no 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 a Claudia Schiffer, a quarta volta che mamma ricetta non ne ricorda di chi ti ha izzi da coca, c'è mamma io mi ricordo ma siamo coca a me, ma chi mi ha izzi? Maestro ma lei aveva scritto anche una canzone a tema? Io ho scritto una canzone, io ho scritto milioni di canzoni, migliaia di canzoni, qualcuna Anna, lì dove sei? Maddaloni Maddaloni, che cosa fai nella vita Maddaloni? L'estetista L'estetista, tu fai belle le altre E su di te non si può fare niente No, scherzo Scannizza, vengo con te Cercami Non soltanto nel bisogno Tu cercami Con la volontà e l'impegno Inventami Lei come si chiama? Silvio Non va bene Silvio Silvio è mio concorrente Avrei preferito Avrei preferito Maesso prega Dio Scannizza, vengo con te Wey